Fatevi una vita falliti di me... Destra, destra, sono sicuro... No, aspetta per così! Oh, ma vecchio, ma siccome sono nel letto e... Cioè, non ho voglia di... Di accendere la videocamera, così... Ma se prendi questo audio, ci fai qualche cosa strana... Tipo, questo è l'intubre il video, no? Ehi! Ho giocato a Fall Guys con Bertrand Lars e Nova, epico! Eeeh, finito malissimo! Non potete credere a quello che è successo... 3 like! Ok, allora, io non bestemmio di solito... Cioè, lei non bestemmio, giusto? Eeeh, no... Io? Io? Cioè, nel senso, se mi dovesse per sbaglio scappare una... Succede qualcosa o...? No, io bestemmio come un'aquila su Fall Guys! Allora, Bertrand, mi raccomando, è un gioco pulito! Ti giuro, quando inizio a tiltare questo gioco divento un'aquila, ma forte! Ah, io prima ho battezzato il muro, l'ho dipinto di nero col joystick! Ma no! Au, au, porco di... Buono, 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 easy, easy! Ti aspetto, Bertrand! Dove sei? Where are you? Eccoti! No, quello è FK! Madonna, sto dog di me! Ah, io, ho da rutto deficit... Relaxed... No, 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 buttalo da... Ok, buono, buono, nice! Mais! No, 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 no! Ma faccio riuscire l'oro! Fa il culo, son caduto! No... Vorrei avere uno spaspe sparallimbo! No, son caduto! Mi son cartocciato! Ma che ca... Oh, Bertrand, pace e amore tra noi due, ti prego, eh! No, ti prego, non voglio insultare! No, mi hanno sfritto! Porco du! Fatevi una vita falliti di me! Destra, destra, son sicuro! No, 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 porco du! No, non ci credo, non ci credo, non passo! Non ci credo, non ci credo! Ok, ci sono... Beh, va, mi stanno tremando le gambe! Questa è easy! Non è impossibile che tu possa cadere col potere della ternana! Non guparla! No, no, è impossibile, ha vinto! No, è normale, ha già vinto! Ha già vinto, ragazzi! Si è vangato! Bertrand ha già vinto! Ma cosa fa? Ha vinto, Bertrand! Si è spento il pan! Lo sapevamo tutti che Bertrand avrebbe vinto! Si è spento il pan! Porco du! Cazzo, Bertrand, mi dispi... No, ma ci sta, erano tutti molto forti! Non ho parole, non ho parole! Pass this fuck, boy! Ma c'è un hacker! C'è un hacker! C'è un hacker pomodoro fallito del cazzo! Wow, ma mi hanno tirato una porta in te! Mi stanno trattenendo! Madonna il t... Se non passo, veramente... Se faccio un figlio, madonna... Veramente, deve essere per forza ingoiato! Perché non voglio far nascere persone così! Sono passato! Infatti, infatti farò un figlio! Ciro, vieni qui! Ho visto che ho comprato l'hightracker, tu! Ci hai guardato le tette, XD? No, le minore! No, mi dispi... Non le vedi! Sto scherzando! Che liquido è? No, no! No! Ti ba se lancio la gente di sotto? Particolarmente bravo! È molto, molto facile! Eh, stavi provare? Parca m... Ciao! Dove siete? Io sono davanti! Io vorrei sapere quali sono vere... Perché alcune sono bianche e altre nere! No, mi dispi... No, me la... Porco! No, me stanno buttando tutto a to... No, davanti alla cazzo di linea! No, Bertra, vaffanculo! Vieni qua, muso! Se mi tocchi, ti giuro, mi metto d'urla... No, se temi... No, no, va! Ma allora... No, no, non mi toccare... Non mi toccare, Bertra! Ma dov'è no? Porco! Se mi fai cadere, piccione bastardo, ti inquaglio! Lo sai che ho comprato anch'io il completino da maid? E lo sai che non te l'ho chiesto? Ma ti cago nel letto, porco di... Di apostrofo io! Sì, sì, porto io! Borbottiglio! Proposito, muso, l'hai passata la seconda media? Lo t'hanno bocciato? Eh, fra me l'hanno stongato! Ma porco di sì! Ok, ok, ok... Piccolo tirannosauro di sto ceppo di chi... Vado a farsi dare dentro l'asso! Vai, muso super sgravato! Sei così! Sei così! Mamma mia, vinto! Ma non è... Pensa quanto sarebbe una persona decente se non spendesse tutti quei soldi in attrezzatura inutilmente! Dani, lo sai l'ultimo? Ho comprato 250 euro di iTracker! Che cazzo spendi tutti sti soldi per l'attrezzatura e poi quando vuoi venire da noi a Bologna ci chiedi i soldi per il biglietto! Quello era il pizzo! Voglio una pizza! No, vaffa... No, fra... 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 Non so se è mozzarella o è muffa però... Regà, secondo voi è muffa o è mozzarella? Regà, non so se è una muffa! Eh, sb***o il pollice opponibile! Aranza, limone... Ah, che cazzo! Si così in primo! No, ma puoi andare a fare in cura? Ma perché mi tocchi i furri del cazzo? Ah, ananas di merda, sei caduto! Mi stanno sul cazzo i vegetali! No, i vegetali! No, i vegetali! Regà, i vegetali! No, regà, ma sto parlando di pomodoro! Se perde Nova, le stiamo! Ma no, ma cos'è? Hai visto la mia scella? Bella! Che bella la tua scella! Perché non puzza troppo! No, me la annuso perché è buonì! Venga, è buona domanda! Vengo da muso e non ne vado fiero! Anche io vengo su muso! Ehi, anche io vengo su muso! No, data di me! Si uomo, non la prendo! Ma guarda quel cazzo di loba! Ma la anche no!